come te mo sta soffrendo, scena coppa solamente che speranze di pure. Ma si può parlare con un compagno, lo domanda solamente se per casa avesse a te. Il palazzo per te lo penso sempre, il palazzo per te non so l'amore, non so se poter scordare ma su noia, tu sono senza non mi si ancora soia. Il palazzo per te lo penso sempre, il palazzo per te non è rosa, nata non è come te, si nata cosa, niente non può spezzare che sti cuore. Pronto? Enzo? Oh, scusami, no, non ero seduto, non ero seduto squillo, stavo sentendo un po' di musica. No, stavo sentendo la musica e hanno fatto, le creature che hanno fatto un gruppo WhatsApp, no? Hanno fatto un gruppo, come si chiama? Gruppo? Ah, o gruppo si chiama Vota a Chiova. Sì, hanno fatto questo gruppo e ci hanno messo questa specie di colonna sonora, no? Che quando tu non sai come funziona, ma quando appicci la prima cosa che esce questa canzone, t'hanno intitolato a te, regime, capito? Madonna mia, sì, stai diventando troppo in tuo cuore di creature, insomma. Come stai, voglio? Sai, che problema tieni? Hai ragione. Rimane martiri, porto solo rimane. Madonna, mi stanno tutti sì, te ci visse, porto solo rimane. E non sai come fa. E fa, no, ma chi mercoledì abbia giovanato, non ti preoccupare. E per domani fa ponte. Fa ponte. O ponte, quando tieni presente, quando ci stanno a mezzo e feste che erano giorni che a scuola non ne fanno, perché, si escono giorni solo, fa ponte. E a mercoledì abbia nato a votare all'erta media, capi? E vota alla fine, vota a chiave fino a fine della settimana, capi? La porta malattia, non ti preoccupare. Oh, ieri sei stato bravo, Enzo, Madonna mia, mi è stato a sentire. Madonna, tu sei proprio un compagnone. Ho fatto che era dell'allerta media, ieri il rumeno che era dell'allerta media, avere doia, invece di lotta a sera. Sei stato bravo, Enzo. Erano tutti contenti che c'era prima stavolta. Che ti mi sa paura, l'ho fatto la ludoteca, da sala lo consiglietti, che se mo ci metto a mettere palline e cose, e scivole, e giostrini, e cominciate, però che le pure era una buona idea, insomma, e qualche consigliere che tiene, sempre si mettevano un po' a sbagliare al loco dentro, qualcuno che sai, tengono un po' a capo, bravo, madonna mia, come si colto, su fatto com'è? Il fanciullino, il Giovanni Pascoli, ci capi? Cioè, uno che si sente che può fare poco creatura, ma secondo me tieni i consiglieri che si fanno spariante le palline, fanno a gabbia che palline e giocano in dei palline, madonna mia, comunque Enzo è fatta la tripletta proprio, ma pare, madonna mia, poi dici che ti fanno poster ruto. Tu sei meglio e Pablito Rossi che faceva la tripletta mondiale al Brasile. Hai fatto venerdì, sabato e lunedì. Madonna mia che tripletta. E poi c'è un pilatarino pure a domenica, però poi a domenica già non si va a scuola. Hai fatto buono. Stiamo sentendo, ma leviamo una curiosità. Ma noi, su fatti l'allerta medica, non si può andare a scuola quando è giovane, no? Ma perché le scuole hanno l'aula cabriolet. Cioè, tenono l'aula senza ditte, senza sono scoperchiate, cioè perché non può andare a scuola queste creature, cioè basta che piove e non ci può andare. Sono dei problemi, ma non è a scuola funziona buono, sono problemi di vie, di cose, e frazioni, ma pure quelli che stanno vicino a scuola non può andare a scuola, cioè,
Ah, sì, sicuro, per tutto qua. E ci capito. No, vabbè, era per capire. Madonna mia. E insomma, ti sento contento che oggi, mamma mia, io so mo se avere 5 cacello sta lasciando un po' che pera. Mamma mia, Carmen, tu hai un'altra, sei contento? Ciao, ma tu tieni questo rapporto con il tempo che proprio tu sei come te dice, sei al contrario come si chiamano quelli che bravo, quelli che quando il tempo è brutto stanno tufate e quando il tempo è bello stanno ciolle. Meteoropatico, bravo. Tu sei al contrario, tu sei un meteorosimpatico, come ti dice? Cioè, quando piove sei contento, tu fai bravo, pluviofilo, bravo, sei pluviofilo. Ma no, mi fa piacere quando sento così contento, perché poi, insomma, pensi un poco, tu sei contento, le creature sono contente, siamo tutti quanti contenti, noi quando vediamo le creature contente siamo contenti, teniamo pure lo sindaco che è contento, e come stiamo una pascetta qua. Vabbè, ci sentiamo, mi raccomando, fa ponte rimane, essere a scuola rimane che sto sole pare brutto, capisci? Disabituano queste creature, capisci? Vabbè, se tu vuoi mettere in tuo gruppo, vota ciò, ti faccio mettere i guaglioni che poi e tu sei o mito loro, sei diventato. Vabbè, ci sentiamo, un bacione in su e vota ciò. Quando si può lì, ci sentiamo, un bacione, ciao in su, ciao.